Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Simone nel canale dei player di Clash Royale e questo è il mio primo video di Clash Royale. Sarò anche con il mio amico Luigi. Sono qua prima per fare un piccolo spacchettamento. Ok, Tesla, scheletri, niente di buono, oro, frecce e valchiria. Ok, e poi faremo anche una partitozza. Niente, per cercare di aprire il baule della corona. Niente di buono. Facciamo una partita. Un livello 7. Ai ai ai. Proviamo a fare così. Vabbè. Ce la fanno. Il domatore sta facendo un sacco di danno alla torre. Sto parlando piano perché è presto, molto presto. Ghiacciamo. Scary veloci, scary. Niente. Però ci ha fatto pochissimo danno e a noi va bene così. E non la batto. Che spiega? Adesso aspetto. Ok. Questo per... Niente. Aia. Dai sgherretti. Allora, dovrebbe avere la strega. Quindi noi facciamo, ecco. Così. Scusate sempre se parlo piano, ma è tardi, molto tardi. Dobbiamo difendere tutto per tutto. Porco. Momenti di silenzio. Tentiamo il tutto per tutto con la torre a 400. Mamma donna. No. Ditemi voi qual è sta storia. Non ci credo. Però ci ha levato poca cotta. Dai, facciamo l'ultimo. Sempre. Aia, se qua perdiamo ci leva un sacco di coppe. E noi cerchiamo di non perdere. Ora prendo con la fireball. Dai, un colpetto mi inizia. Ho sbagliato. Questo è fregato, abbiamo perso. Niente. Sì, ciao, di pure, dai. Cos'altro? Distruggete quel cazzone. Quello schifo. È difficile, ragazzi. Qua in pratica siamo
Sotto pressione. Dai, sgarretto mio. Dai, è caduta, buono. No. Ah! What? Pure. Cos'è sta storia? Sì, ciao. Abbiamo perso, signore. Cioè, 2 di fila a perderle è brutto, sapete? No, ci credo mai. Wow. Si vince. Wow, è ancora mio. Certo, ci darà 3 coppe, pochissime ce ne darà. Quello che abbiamo perso prima. Buono, apriamo il baule della corona. Oro, vabbè, come sempre, gem, frecce, goblin che posso potenziare, no? Cavaliere, vabbè, andiamo un centinaio e torre infernale. Ok ragazzi, per me questo episodio è finito. Ci vediamo a un prossimo, e forse in compagnia di qualcuno. Vabbè, non vi spoilerò niente. Ciao a tutti.